Ecco le povere cose, gli esili rasti. Nel disarmo i coltelli feriscono da ogni lato. Qui la colpa è uno scavo di rotule nel fango, la spola dei vivi tra gli opposti schieramenti. Quanto i morti indugiano anche loro, da quando è slittata la soglia non sanno più dove cadere. Non visti, i morti si allenano alla trasparenza. Dei vivi ricalcano le orme, coincidono ombre e contorni. D'inverno ravvivano il fuoco, trascinano notti interminabili lungo i corridoi. Non sanno se verrà il perdono, ma intanto bagnano i fiori. Per questo resistono anche senza di noi.